10 ottobre 1921. Nasce a Pieve di Soligo, in provincia di Treviso, il poeta Andrea Zanzotto. Ispirato fin da piccolo dalle sue colline venete, dai luoghi che attraversava con il padre, pittore e insegnante che si oppose al fascismo, costretto poi a lasciare l'Italia, i suoi versi sono spesso dedicati alla giustizia sociale e alla natura, temi per i quali ha sempre apertamente combattuto. Il mio hobby è quello di aprire gli occhi e guardare quello che merita di essere guardato. Prenderà parte alla resistenza nelle formazioni di Giustizia e Libertà, occupandosi in particolare della stampa e della propaganda. A scoprire il talento di Zanzotto sono tra i maggiori poeti dell'epoca: Giuseppe Ungaretti, Eugenio Montale, Salvatore Quasimodo. La più profonda comprensione del testo avviene attraverso l'introiezione del testo a livello emozionale e poi la estrinsecazione di queste emozioni. Fra le sue opere più importanti, La Beltà del 1968, che inaugura una fase più sperimentale del poeta, raccolta presentata a Roma da Pierpaolo Pasolini. Nel 1976 conosce Federico Fellini, con il quale collabora a Il Casanova e poi per La Città delle Donne. Muore a Conegliano il 18 ottobre 2011. Che rapporto c'è fra quello che succede fuori e quello che senti dentro? C'è un rapporto di continuo interscambio e risonanza che può essere stridore, infernale, insomma anche. Nel contempo c'è però anche per me, come lo dicevo, specialmente dentro il quadrilatero qua, ho sentito di più l'offesa che non quella inferta in altri posti. Ma so che la stessa cosa vale anche per gli altri. Tutto il mondo è formato da cellule che sono paesaggi diversi, animati da qualche cosa che li rende singoli rispetto a qualsiasi altro paesaggio, per cui dappertutto c'è un paesaggio che merita di essere amato incondizionatamente, perché si tratta in fondo anche di ricostruire le ragioni di un eros che è rivolto proprio alla terra come tale. Sempre più connessi dolcissimamente nella brughiera, io mi avvicendo a me, tra pezzi di guerra sporgenti da terra. Si avvicenda un fiore, un cielo, dentro le primavere delle ossa in sfacelo. Si avvicenda un sì o un no, ma di poco differenziati, nel fioco, negli steli esili di questa pioggia, da circo, da gioco.